I Goethe Lieder racchiudono in emblema i più grandi segreti di tutto il magistero musicale dalla Piccoliano, ma non solo musicale, personale, spirituale, teologico. Innanzitutto è il più grande omaggio in musica che Dalla Piccola abbia fatto a sua moglie Laura Dalla Piccola. È una grande, inesauribile dichiarazione d'amore nel nome di un personaggio, Suleika, che proviene dalla storia biblica e poi è stata descritta nei particolari da Thomas Mann in Giuseppe e i suoi fratelli, il volume più amato da Laura e Luigi Dalla Piccola. Anche l'aspetto tecnico è importante, perché Dalla Piccola nei primi degli anni 50 è diventato un virtuoso del comporre con i 12 suoni, e la serialità dodecafonica viene qui ormai maneggiata con l'autorevolezza di colui che ha acquisito tutti i segreti della dodecafonia. Goethe Lieder, il nucleo del pensiero anche teologico, perché l'ultima frase, ist möglich, è possibile, racchiude tutto il dubbio che pervade l'intera traversata di Luigi Dalla Piccola. In tausend formen, in mille forme, ami nasconderti. Eppure, amatissima, ti riconosco subito. Di mille veli incantati puoi vestirti. Riconosco subito la tua onnipresenza. Il sole sorge, un'apparizione radiosa, la falce della luna lo circonda, lo abbraccia. Chi potrebbe unire una simile coppia? Come si spiega l'enigma? Questo indovinello, come si spiega? Come? Lascia la tua dolce bocca di rubino, non maledire le invadenze. La pena d'amore ha altro scopo che di cercare la sua guarigione. Grazie.
vogliano la zampillante ondeggiante acqua e i cipressi confessarti, da Suleica a Sulaica, è il mio venire e il mio andare. Lo specchio mi dice, sono bella. Voi dite l'invecchiare sia anche il mio destino. Davanti a Dio tutto deve stare eternamente. Tutto rimane eterno. In me lo ama per questo istante. Appena ti ho nuovamente, tu con baci e canti e ristoro, tu sei ritornata a te silenziosamente. Che cosa stringe e spinge e disturba l'amata? Ist möglich. È possibile che io tesoro ti accarezzi. Odi il suono della voce divina. Impossibile sembra sempre la rosa, inafferrabile l'usignolo.